Pertono il monociclo! Pertono la pedala! Pertono la pedala! Pertono la pedala! Non mi venite qua! Non mi venite dietro! Vai tra! Apri la porta! Vado all'uscire! Adesso non vogliamo! Adesso non vogliamo! Ragazzi, mi aspetta! Aspetta che vado davanti! Ragazzi, adesso lo vogliamo! Oh, mettetelo dritto! Oh, mettetelo dritto! Oh, ma Dio santo! Mettelo dritto! Oh, via nel mezzo! E' un po' di passetti cadere! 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 Non facci col pedale! Deve metterti sotto! Vai verso! Oh! Oh! I giovani Gio Gio Ammazzoli Ammazzoli Gio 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 A